la sveglia. Poi cerchi in un angolo della tua mente la voglia. Ti guardi allo specchio e sai che non potrai trovarla, perché sollevare quei pesi ti sfianca le membra al passare dei mesi, perché quel rapporto salario-lavoro ti leva rispetto, ti toglie decoro, perché respirare lo zinco ed il ferro t'ammazza i polmoni e ingrassa il verro. Tuta blu, motore economico, asse portante di questo paese, sei tanto importante, ne sei cosciente, però non arrivi alla fine del mese. Rischiara la mente, riaccendi un cervello assuefatto al calcio ed al grande fratello, insegna ai tuoi figli quel po' di cultura, di memoria storica, senza paura. Tuta blu, tuta blu. La rabbia è un piccolo fuoco che poi si trasforma in incendio, perché aumenta tutto tranne il tuo stipendio. Un calcio a un pallone che vale 1 milione, mentre il tuo sudore non vale più niente. S'accento il divario a formare un burrone in cui scivola il povero e sale il potente, e ai bordi di questa voragine siede il politico ozioso e indifferente. Oh, tuta blu, tu sei il monumento dai piedi alla testa in Italia, l'esempio di cosa amor patrio, sei il padre famiglia, la lotta e l'antitesi a questo scempio politico a salvaguardare una casta di destra o sinistra ma coi soldi in tasca. Tu senza progetti e senza un risparmio, sei l'equilibrista sul filo del senso precario. Oh, tuta blu, tuta blu, tuta blu. Ho provato a dominare l'emozione, devo confessare che il rospo a questa altezza della cassa toracica è rimasto, però l'ho dominato abbastanza bene.